Oh sì, non ti fermo Margo? Ma che hai fatto alle zampe? Quelle non sembrano le tue Argo, certo che sono le mie, guarda che belle unghette lucide Aspetta, ma quelle sono le zampe di cervo che mi ha regalato oggi la mamma? No, non è vero, sono le mie zampette Margo, va bene che sono più piccolo di te, ma qui mi stai prendendo proprio in giro Non ti lascerò mai più sola, piccola zampa di cervo